20 15 10 5 4 3 2 1 Go! Dotto sta in centro e ritardo da poco Destra 3 Per Su in cima Sinistra 3 vai Acqua c'è un po' di scolo 30 sinistri Destra 4 In sfiora Sinistra 4 In destra 5 Per Destra 5 30 rotaie Su in cima Destra per il terreno a poco Per il terreno a poco E su in cima Albira In sfiora Sinistra 3 più 3 più In destra 5 50 Su in cima Destra 4 Taglia Sfiora il paletto In sinistra 4 Più del 2 La fettuccia Più del 2 La fettuccia Acqua Destra 5 Per Destra 4 Acqua sporca Stai nelle rotaie Sfiora sinistra 4 Più E poi giù tutto Destra 5 Sfiora sinistra 5 E meno Vai Destra 5 Non mollare Sinistra 6 Non mollare 50 sinistri Destra Acqua scolo Sinistra Indosso In destra 2 Più lunga Tieni Lunga Tenere Per sinistra 4 Più del 3 Meno Tiri Più del 3 Meno Tiri E poi Sinistra 3 Sinistra 3 Puoi attaccare 100 Stai a sinistra Favosa Destra 4 Meno Lunga Acqua Tieni Stai solo Interno Stai in traiettoria Che va bene 10 Destra 3 Destra 2 Più La seconda Una 2 Più 50 Vista Su in cima Sinistra 4 Nostra Sfiora sinistra 2 Più Tenere E poi andiamo Vai Destra 4 Lascera Per destra 4 Più Tieni Vai Giù Tutto 100 Su in cima C'è il nostro Dozzetto E al cartello Tiro Metri Sinistra 2 Sinistra 2 100 Attaccare Su in cima Sfiora Umbida Destra 4 In sinistra 3 Per attenzione Destra 2 Tenere In sinistra 2 Tenere Per destra 3 Più E su in cima Tiri Sinistra 2 Caro 2 E poi attaccare Apre 3 Tieni Per destra 3 Sta in rotaia Sinistra 2 Più 50 Rista Al cartello Destra 4 Sporca Sta in rotaia Quella del porno Sinistra 4 In destra E a sinistra 2 Gira 2 Gira E poi Destra 3 In sinistra 5 In destra 4 In destra 3 Più 50 Al cartello Sfiora sinistra 4 Meno porta In destra 4 Meno Tenere Occhio a rossetti Sinistra 3 Più In destra 4 In sinistra 3 E poi a re Tieni Sinistra 3 Più In destra 3 Più Lunga Apre 4 Per sfiora poco Sinistra 4 Meno Sporca Bando interno Bando interno Esci a destra Non mollare 30 Tornante sinistra Tieni Tieni E arriviamo al tuo tornante destro Fai ballare l'occhio E sporco Tornante destro Sporco 30 Sfiora Bravo C'è tutto Sinistra 5 Tieni Per destra 3 Più Lascia la destra 3 Meno Ponte E destra 3 Meno Ponte E poi attacchiamo Destra 4 In sinistra Per attenzione Più in cima Sinistra 2 Più gira 2 Più gira Tieni la 30 Destra 4 E poi sacrifica Sporco Destra 3 Più E subito Tornante sinistro Sai dove sei Vai Destra 5 Scuolo In mezzo E poi sfiora Dopo sinistra 4 Lugatieri Il tornante destro leva E pulita l'uscita Il tornante destro leva Attaccare 50 sinistri Destra 4 Poi vai Per sinistra 5 I cartelli sfiora Sinistra 4 Poi vai Stai a sinistra 30 Molto sporca Destra 4 Taglia Alex 50 Destra 2 Destra 2 Poi apre Arriviamo alla nostra Stai a sinistra 50 Destra 3 Scivola Toronia 30 Sinistra 5 30 Al costone sinistra 3 Più Luca C'era un po' d'acqua prima E poi dentro Sinistra 4 Meno Dentro E al cartello Sinistra 5 Vai 50 Sfiora Sinistra 5 Meno Stai a sinistra E poi sacrifica Destra 2 E attaccare Il tornante sinistro Attaccare E giù tutto E giù tutto Adesso Vai Destra Sinistra 5 E sfiora Sinistra 5 Meno Fanno In destra 4 Corta Poi vai 100 Stai a sinistra Giù tutto Destra 5 Stai a sinistra Giù tutto 50 Al costone Destra 4 Lasciala E poi sfiora Destra 4 Meno Con un po' d'acqua In sfiora Sinistra 4 Per Destra 3 Più Lasciala E ancora Destra 3 Più Mesta la via Per sinistra 5 Lasciala In sinistra 3 Tenere Tenere Attaccare Però Destra 3 Più Su in cima Sinistra 3 C'è rivolgo Non dormire C'è rivolgo In destra 2 Più C'è rivolgo 2 più C'è rivolgo Da cattivo Per sinistra 3 Più No Ale 30 Giù tutto Sinistra e dosso In sinistra 2 Doppia Bivio Tieni solo la seconda Per giù in fondo Destra 3 Più 30 3 Più 30 Attenzione Sinistra 2 Più Tenere In destra 3 Tieni Dentro la ruota Per sinistra 3 Meno 50 Destra 3 Più E poi E poi Destra 3 Più Più da 3 Meno Rosso Più da 3 Meno Rosso 30 metri Sinistra 1 Sinistra 1 Non aver paura Dello scuro asfalto Destra 3 Al pospone Destra 3 Più Chiuderà 2 Più E alle gomme Sinistra 2 Più Dentro senza paura Una 2 Per Destra 3 Più E una 3 20 Sacrifica Destra 3 Non stringere Non stringere In sinistra 2 Gira 2 Gira Attaccare Destra 3 Meno 3 Meno Fuori di P Giù Tutto Poi Apre Vai Sfiora Giù Tutto Sinistra 4 50 Attenzione Destra 3 Lunga Non mollare Esci dalla mia Per sinistra 3 Meno Lunga Fino al nostro Tieni giù Fino al nostro Tieni giù Bravo Giovanni Eh Da rifacciamo 6 29 E 4 Tieni giù